Sbarca letteralmente a Bari, Bari in jazz, il festival musicale che dopo dieci anni diventa metropolitano. Da quest'anno infatti sono 41 i comuni coinvolti nell'ottica di una città capoluogo che come ha spiegato l'assessore alla cultura Maselli durante la presentazione nel colonnato della ex provincia deve imparare a cedere sovranità per far crescere il territorio. La città di Bari è diventata una città metropolitana e quindi era giusto coinvolgere tutti i comuni, la maggior parte dei comuni dell'ex provincia di Bari. Molte delle serate che faremo nelle varie città metropolitano sono anche nei castelli o comunque coinvolgono il territorio locale. Si parte con il concerto Alcara nella logica dell'accoglienza e della condivisione delle esperienze culturali con i popoli del Mediterraneo. Abbiamo scelto volutamente anche di farlo Alcara, è una maniera per coinvolgere questo nuovo quartiere che la città di Bari ospita ormai da tanti anni che però sono allo stesso tempo isolati fuori dal coinvolgimento della vita quotidiana della città, quindi è una maniera per avvicinare. L'evento giunto all'undicesima edizione prevede 23 performance live di musicisti nazionali, internazionali e talenti locali della musica jazz. Tra gli artisti protagonisti dei concerti della Rassegna, che si concluderà il 6 luglio, anche Amalia Gray, Amy Drake, Franco D'Andrea, Luca Quino, Musica, Paolo Angeli, Blue Beaters, Dado Moroni e Guillaume Perle.